Ma per spuglia il momento di andarsene, bravo! Lasciare la gioia di notte Uuuuuh attento attento Eh Waga! Tutte abbandonate tutte le roba Mustapha! Ma io ho visto Stapa Ma Peter che si sta facendo? Si sta divertendo Arriva Trilli Uuuuuh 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 Boom Questa gatta, bravo! Uuuuuh Cosa è Vito? Ah non trova grande Uuuuh Tutti debbattere, combattere, combattere, eh? Eeeh Eeeh Peter Boom Bum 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 E tutti In acqua Grande Miki Vai! Bum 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 solo un baccalà sono un baccalà nooo voglio e anche chi il coccodrillo eh puoi andare sei libero ma lui no ma è il momento colpo di grazie attenzio e ed è il momento di fare il vero e proprio la propria fine di un cino da parte del coccodrillo oh oh boom recuperata la sveglia di chi è? sua ah parto il cane lo usa ma come? catapulta forza salutiamo un cino forza vai a cagare vai adios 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 adios